5, 4, 3, 2, 1. Che piacere di ritrovarci ogni sera in dei sapientoni, non via stella. Stasera in Comarianza e Muda Giuga. E Muda Impara. Ma soprattutto c'è Muda Campa. Di squadre stasera che sono venute a posto per giocare. Abbiamo la squadra di Rossi. I Rossi con Etienne, Gonaël e Pierre. Allora. Che rappresentano l'Antisantinchi. E gli Antisantinchi che hanno da giocare contro i Durchini. I Durchini stasera, Giovannina, Marché e Carlo. Per la squadra di Lepidi. E ti da giocare stasera sotto lo sguardo di guida, ce la sapete? T'ha sempre a radio questa guida. Mariangela Geronimi. Buonasera, giù sempre a Reggio, è vero. E quando non abbiamo mica a Reggio, non abbiamo manco d'orto. Ecco, è detta. Allora, l'Antisantinchi, chi mi potete dire? Antisanti. Diciamo che siamo assai felici di seguire per passare una bella stonda. Se mi felice anche noi di ricevere. Se ti A vince da... a perdere, poco ci importa. Tutti di giocare. Bello spirito. Chaque manetti lì pure. Pensavamo di giocare per gli specchiettoni, ma sono Gli specchiettoni, si può arrivare a squadra. Boh, siete voltati stasera i lepidi in famiglia, eh? Sempre. Che mi dite appena, non a voi? Beh, siamo tre cugini e siamo venuti qui per fare una urla, una scommessa e giocare e piacere e poi scontrare amici antisanti, per esempio, stasera. Ci campiamo. Di sicuro. E beh, basta chiacchiere a Uyogo. Beh, sicuro. E ma giocavo a raffica. A raffica, allora, veramente, 5 domande più o meno facili, cioè la risponda il più presto possibile. Rispondete bene. Beh, 20 punti saranno presi, rispondete male, un perdite in onda. Siete pronti? Allora, mettete in mano tu vunzo e ascoltate la prima domanda. In che libro di Stephen King e film di lo stesso nome si trova il personaggio di John Coffey? Un libro di Stephen King e un film di lo stesso nome, dove si trova il personaggio? La ligne verte. La ligne verte. Principio, beh, risposta buona. Film magnifico, eh? Con Tom Hanks e Michael Clarke Duncan, anche che giocava John Coffey, sto prigioniero condannato a morte, che aspetta a morte no Gorio di stesso nome. E l'infrasata celebre, je suis fatigué patron. Je suis fatigué patron. Michael Clarke Duncan, dunque grande attore, 2 metri e 10. Piccato. Seconda domanda. In un 1991, chi pittore è giocato da Jacques Dutronc in un film di stesso nome? Che mi dite? Van Gogh. La Van Gogh. Risposta buona. E Dutronc ha avuto un César per questo ruolo qui. Beh, anche a me. A me mi ci vuole qualche anno e c'era di un César. E anche qualche secolo. Continuiamo. Che gruppo ha rappresentato la Francia all'Eurovision in 2018? Monsieur, madame, non? Chi mi dite? Monsieur, madame. Monsieur, madame, ont un fils. Ouais, Risposta buona. Allora a me, il gruppo Monsieur e Madame, mi è piaciuto. Ma è solo la Mariange, eh? No, mi è piaciuto. Ah, mais Oh, dis-nous. che c'era una... Ti sono pigliato una riuissa di canzone, guerra. merci, dire una bella canzone. Merci d'être venu, merci de repartir aussi. Ma... E Sì, cosa la mi pare e Continuiamo. questa mi pare. In l'isola, che lettera è formata dai platani di Piazza Paoli? In l'isola, che lettera è formata dai platani di Piazza Paoli? Che mi dite? P. P come?
Paoli. Astuto, risposta buona, bravi. Yeah. Allora, ci so che io già non ghidzie ubi di Baoli, ma io penso che ghidzie ubi di Platano. Non sa che mica Zorro, chi qui. Ultima domanda di Sarafica. Che vulcano è il punto più alto dell'isola di Réunion? C'est le. Dis-moi. Le piton de la fournaise. Chi mi dite? Le piton de la fournaise. Risposta buona, yeah. Alto di 2637 metri. Yeah, ma Piton de la Fournaise, ça fait un peu penser à l'île de la Tentation. Hein. Pour Piton ou pour Fournaise? Allora, dopo Sarafica, i Rossi, 40 punti, bravi, chaque manette. Ma 7 in testi con 60 punti. Noi ora è giocare a varia via. A varia via, veramente, una domanda, 3 risposte possibili per ognuna di queste domande. Mariangela che è qui, sempre presente, vado a 3 proposte e se voi rispondete bene, vi potete vincere 20 punti. Sempre presente, non è mica d'andare. Se voi rispondete male, perdete 20 punti. Avete 20 secondi per rispondere e caso mai non siete mica sicuri, potete domandare l'aiuto di un joker in pubblico, per questo. Per questo il joker si guadagnerà anche un bello regalo. E ciò, se qualche sia un pubblico usa la risposta, mi va de così e ho anche e dopo vi spiego. Ecco, siamo pronti. Allora, principiamo in quei Rossi. Prima domanda. Che romanzo ha vinto il premio di un libro corso nel 2018? Allora, il romanzo che ha vinto il premio di un libro corso. Les Invisibles, Le temps est assassin, ou Les noces de granit. Quel roman a gagné le prix du livre corse en 2018? Les Invisibles, Le temps est assassin, Les noces de granit. Mystère. Les Invisibles di 2018. Moi, je suis invisible. Casomai, non siete mica sicuri, domandate l'aiuto. Se mai domandate se possiede Oui, mica. invisible. Ça te parle, invisible. Je l'ai lu, mais je sais que je l'ai lu. Ouais. Chi mi dite? M'a dit l'invisible. Les Non invisibles. siete mica sicuri, casomai potete domandare l'aiuto di un joker. Me lo demanda un jockey. O domandiamo? Vuoi domandare? Allora, domandiamo l'aiuto di un joker in pubblico. Qui sta, Giocava all'esteriore, se l'ha no? vinto Allora, non la so. quel che siano il pubblico, asa sta risposta qui. Jean, Allora, Jean Alessandro, Milo, e lo asa. E l'ha visto, mi? Faccio non da broa. Allora, Les Invisibles, on n'est mieux qu'un romanzo, mais piuttosto un reportage. Astuto. allora, Alors, je ne le reste qu'à... proposte sono Les Invisibles, Et Le le temps dernier, est assassin, ou Les noces de granit. Ramintemo, Che Jean. femo? Stantemo. Allez, L'ultima, a terza. Allez. A terza. Allez, Alors, mi dites les noces de granit. Alors, vous n'êtes pas tombé sur le pire des jokers, hein? T'as la socio Jean-Alessandre lire et faire lire. Donc quoi, di libri ni conosce. Allora, sia pilete sa risposta, sia ostra, come volete. Oui, non ti morire, andiamo di Ascoltiamo. non la sappiamo mica. Siete sicuro? Pensiamo che la regione. Bedu sapientono, ie, risposta buona, ie. Tu l'ha detto, Bravo. Il est sorti. Non, les autres, je ne sais pas quelle année ils étaient sortis. Il est Le temps est assassin, un libro Yeah. scritto da Francesca Weber Zucconi di un genere di Romeo e Juliette Gorsu, Les noces de granit. Ecco, seconda domanda per i lepidi. A o Giappone, chi è Honshu? C'est di Goubet, hein? Allora, Honshu sarebbe la montagna più alta, sarebbe l'isola a Biumaio o sarebbe un piatto di matrimonio? Au Japon, qu'est-ce piatto, que no? Honshu? Voudrais C'est jamais. plus au sommet. prima no. La plus grande île, un plat de mariage. Marie-Ange, vous, ça va, mon chou? Penso un piatto, Ok. veramente mica sicuro.
Ok, adesso. Volete un joker? Io se Ieri? bisogna- Allora, abbiamo domandato l'aiuto di un Giapponese? joker in un Ah, pubblico. qui c'è qualche sia che ha sa. Allora, ma pigingo, piano piano. Bientôt sul tempo, chi... Oh. No, mi sciapperà di un'onca. Ma di abusa qui, piace che sta affare che si chiama un micro e che ce la parla. Vabbè, Asa comunque, Ma sai, io spiego. Allora, chi sarebbe un sciù? L'isola più maior. Siete già partito in Giappone, madame? No. Ma conosci Tibet? Ie. Ti piace? Ie. Mi Allora, piace. chi fai? L'ascoltiamo o no? È sicuro. Sicuro? Una paesana, una cucina anch'eda? No. No? Una parente. Una parente, beh, siete tutti forti nella famiglia. Risposta buona, Allora, come vi chiamate? Yolande. Ah, allora, ringraziamo a Yolande. E poi rammentiamo che la Ed e Jean di noi hanno tra noi un regalo dei nostri partenari. E beh, disappella. Un sciù, un sciù alla crème. Allora, au Giappone è fatto da guatri sulle maio un sciù, l'isola più grande, Kyushu a più usudo e Shikoku a più piccola e Hokkaido a più a nord. A leggenda dice che un samurai ha messo la sua spada nell'acqua quando è uscita 4 gocce soffalate e ha nuovato il Giappone. Un sciù, Pinocchio e Pikachu in due che sono qui. Bravi, complimenti. Ultima domanda di Savaria per voi. No, mica, non l'ultima. Ci vediamo una. Non troppo precisi. Continuiamo. Non tacchi ippodromo. Si corre o famoso Premio d'America. Non tacchi ippodromo. Si corre o famoso Premio d'America. Longchamp, Vincennes ou Deauville. Sur quel hippodrome le célèbre Prix d'Amérique est-il disputé? Longchamp, Vincennes ou Deauville? Et on ne sait plus Joker. Allez, Oh, la scène, allez. Là, tu fais L'Amérique. Dis ça. Vincennes. all'azzardo così o a sapere? A caso, a A caso. caso. A Je sais caso. pas, une inspiration. Inspiration divine. No, verrà. se le divina, O ok? spirituale, ma tutti i casi è buona, risposta buona, Premio Greado in 1920 e avrò idrotto a più famosa in mondo e anche conosciuto per il cavallo Urasi, che è l'unico a aver vinto 4 volte. Vabbè, Sciaccamonetti, no. Ultima domanda per i lepidi. Complitetti su proverbio. Un dottore passa bene, ma quello che ha male. Usidane, on lo vede a tanto bene. Complétez le proverbe. Un dottore passa bene, ma quello che ha male. Usiteni, un lo vede a tanto bene. Usidane. Usidane. Anche io penso così. Chi mi dite? Usidane. Usidene. I vititi 20 punti. Risposta buona, Dopo Savaria via, siamo un tocca a tocca, 80 punti per i rossi, bravi, ma siete sempre in testa con 100 punti. L'affare può scambiare in cui a sfida. Andate piano, Marianne, andate piano, Non sono mica Urasi io, Allora, passa a sfida. È semplice, è un screno di verità che darete a noi chi decide. Ad decidere di approva e secondo sa prova qui sapremo chi fa. Prima di tutto, mi domanda a un capitano o una capitana coraggiosa di raggiungerci qui. Quali sono i più coraggiosi qui? Allora, Pierre e Carlo, venite qui, sciacamanetti. Venite qua. Venite qui in piazza. Allora, su screno ce lo incoraggino. Dunque, voi noi candidati, voi che siete qui e il pubblico, fate come me. Screno! Ah, allora lo screno va scelto immagini sfilate. Allora, immagini sfilate semplici. Cioè, adesso un'immagine o parecchie immagini che sono da fissare qui dentro lo screno. E seconda, a ciò che ci sarà è lo screno che va da domandare chi ci vorrà trovare.
E ti capito? Allora, quando voi ti trovi, vi girate verso la vostra squadra e domandate di picchiare in tuo vunzo. Avete 30 secondi e secondo me pigliate il vostro tempo. Oscar, non ci puoi lampare, eh? Ecco, e chi ce la trova? Ah, tu vas sapere chi montagna è. Je ne vois pas d'ici. On voit pas. On ne voit pas. Mica. Ma che c'è Carlo, c'è Carlo. No, volete stare accanto a Piero, o anche avvicinati se volete figurare. Avete 30 secondi. È una montagna corsa. Ah, non so mica. Si sa. È un screno, ti decide. Allora, i Durchini, ti picchiato, chi mi proponiti? San Pedrone. San Pedrone. Allora, lo screno, chi ci diti? San Pedrone, risposta buona, bravi. San Pedrone, la più bella Questi pilari montagna non di si piace. Castagnici. Questi pilai ai vostri piazzi. Siete già andati, Marci? Marci, siete già andati? E vedo. È bello. E a fa. Dopo questa sfida, i rossi. 80 punti, bravi. Ma sono in testa con 130 punti, complimenti. Ne approfittiamo per fare una piccola occhiata qui di chi viene in un pubblico. Temo qui stasera Twirling Imperial. I baderini che ci faranno forse un giorno piacere di vada qui, alla nostra scena. Temo di noi l'associo Mon Paradox tutti insieme. Ça fa cani sempre, eh? E in destra associo qui, ce la sapete, c'è un gruppo di musicanti Paradox, che ha lo stesso nome. Ecco, siamo fatti lucciati e se non ci sciappiamo il gappa, va. Siete pronti? Giochiamo il sciapagappo. Allora, il sciapagappo, veramente, ci vuole a trovarlo in 4 indizi. Al primo indizio potete vincere 60 punti, ma su capitali cala di 10 punti a ogni indizio nuovo. E per cui seguire potete proporre senza perdere punti. Cioè mica avere paura di proporre. Soprattutto, allora vi dico, ascoltate il primo indizio. E fidiate lo screno perché l'indizio bene poco a poco. Per 60 punti. So anzianetto abbastanza, ma a città in dove sono stabilito gli piacciono i tradizioni forti. Un contetti mica non a me, papalisa che tengo i segreti e rispetto detto in bocca chiusa un entri mosca. Je suis assez âgé. Je tente. Yeah. Delphes. Chi mi dite? La pitié de Delphes. Siete andati a cercare lontano. Buon appetito, ma no. Risposta falsa. Continuiamo. Indizio 2 per 50 punti. Da 1861 accoglio a tutti quelli che ne hanno bisogno. Si viene da me per circa a base senza farsi conoscere e per Pasqua sono sempre completo. Qualche anni va, ma non ancora. Braccato. Catenaccio. Allora, Hiro, ti picchiato. Depuis 1862, j'accueille tous ceux qui en éprouvent le besoin. On vient chez moi chercher la paix dans l'anonymat et la pénitence pour pas qu'on affiche complet. Et il y a quelques années, j'ai été braqué. Je dirais le couvent de Corbar. Mais De Corbar? Ouais. On è chaud maintenant, risposta falsa. Allora, ascoltate su terzo indizio per 40 punti. Da che sono nato, ho conosciuto parecchi occupanti, ma il più famoso è cantato da Antonio Ciosi. E quando compio Catenaccio, tutto sa sirena. Vent de Belgodère. Depuis que j'existe, j'ai connu différents occupants. Le plus célèbre a été chanté par Antonio Ciosi, mais quand le Catenaccio s'achève, je retrouve la sérénité. Mi diti? No, mica Belgodère. Belgodere? Ah, è raccontato da Antonio Ciosi, ma no, risposta falsa. Le porte-croix. Allora, ultimo indizio per 30 punti. Guardate sta immagine. Ni picchiato di dia. Un bello riassunto di ciò cosa, un uomo di Chiesa che dà a mano. Che mi diti, Durchini? Le porte-croix. Le porte-croix. Alors, mais ce porte-croix, in dove sta? Catenaccio. Ma Un sta chartet. più preciso, polemica.
Si parla d'un convento. Le porte-croix. Laissez passer. Lasciatemi Laissez passare. passer le porte-clés. Ah, ma i turchini che hanno picchiato i primi. No, c'è la parte. L'avete mica? Conventi Sartè. L'avete mica? No. Allora, Eh ben, sono Uscreno, convento. En francese. Sono tutti gli stessi. no? risposta valsa, no. Les commandes des Ursulines, des... Sono convento San Cosimo e San Damiano di Figliolette Sartè. Uscreno. Ecco. oui. E Di un convento francescano costruito in 1868 e conosciuto per essere un convento di Ugadenaccio. ma c'era mi guace, ti ben sfruttato su Sciapagapo, ma ha piccato. L'uomo in rosso bene qui a ribusarsi qualche giorno prima o interessanto. 100 punti, bravi i rossi. Ma i zappentoni di stasera, sono i lepidi con 160 punti, complimenti. Mo venivete che non ha perso stasera, regali per tutti. I nostri vincitori hanno dovuto pigliare cura degli stessi e di Azogaz con creazione profumate di Corsica Essence. Gli altri sono da gampa con i prodotti nostrali di biscotteria da fa. Senza scordarsi i nostri giocher che anche li partono con un bel regalo di nostri partenari d'oggi. È sempre un piacere di cantare e di badare in queste missioni, eh? Ma soprattutto ringraziamo sia due squadre qui che ci hanno fatto su bello spettacolo, anche sul pubblico, meraviglioso, che hanno cantato. Perché uno va con l'altro, ce l'ha Di detto. sicuro. Allora voi, se volete venire nel pubblico o giocare con noi qui ai Sapiantoni, Semplici, sapiantoni.tv qui. A me mi tocca ringraziare a Mariangela, perché Mariangela ogni sera ci impara, ci campa, ci regali tutto ciò che ci vuole. ma i piglio volentieri si ringrazia, sai? Da qui a poco ritroverete notiziali, ma noi stasera è giocato. E mi ha imparato. Ma soprattutto, gente, ci siamo! Campari! Allez, ringraziare, a presto!